Promettimi Matteo che ci darai una mano e io in cambio ti faccio una promessa. Non verremo mai a Palazzo Chigi a lamentarci dei nostri guai, verremo solo a proporti delle soluzioni. Vogliamo rappresentare un altro Sud. Io con orgoglio ti dico che noi già oggi rappresentiamo un altro Sud. Andiamo a vincere! Buona campagna elettorale a tutti! Buona campagna!